pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Dopo la lunga parentesi dedicata alla regina Elisabetta II, siamo tornati dunque alla programmazione normale anche in questo nostro spazio che spesso ha ospitato canzoni entrate di diritto nella storia della musica, proprio come quella che vi proponiamo oggi e che ha una Queen in qualche modo, benché solo nel nome della band. Stiamo parlando infatti dei Queen, formazione che certo non ha bisogno di altre presentazioni. Oggi per voi siamo andati a scegliere un brano toccante come Too Much Love Will Kill You, una canzone scritta dalla formazione del chitarrista Brian May dei Queen, da Frank Musker ed Elizabeth Lammers. La canzone rispecchiava e in qualche modo raccontava in musica il dolore per la separazione di May stesso dalla prima moglie e nel contempo anche l'attrazione per quella che sarebbe diventata la sua seconda moglie, Anita Dobson. Venne registrata per la prima volta dai Queen intorno al 1988, ma forse anche prima non è chiarissimo, per essere inserita invece nel loro album The Miracle del 1989. Non fu però lanciata a dovere a causa di una disputa legale circa i crediti, i diritti che divisero la formazione sulla scelta se attribuirle al gruppo o ai singoli compositori. Diciamo che sicuramente dopo la morte di Freddie Mercury nel 1991 May riarrangiò una versione da solista che eseguì in occasione del Freddie Mercury Tribute Concert del 1992 e poi la inserì anche nel proprio album sempre da solista Back to the Light, uscito nello stesso anno. Quando fu pubblicato il singolo raggiunse la posizione numero 5 della classifica britannica, la numero 2 per esempio in Belgio e raggiunse anche la vetta delle classifiche nei Paesi Bassi, in generale in Olanda. Siccome fu suonata come primo brano al concerto per Freddie Mercury, quello anticipato poco fa, si è creato nel corso degli anni una sorta di misunderstanding, cioè un errore per cui si ritiene che si tratti di un contributo per l'artista scomparso, anche se invece, proprio come abbiamo raccontato, fu scritta tempo prima rispetto alla sua morte. Una versione vocale di Mercury di questo singolo fu incisa anche nel 1989 poi inclusa in un disco del 1995 dell'intera formazione dei Queen, il famoso Made in Heaven, postumo alla scomparsa però di Mercury. Uscita come singolo nel 1996, proprio questa versione ebbe, c'è da dire, meno successo di quella di May in Europa, però entrò per la prima volta conquistandola la classifica in Nord America. E allora eccola pronta per voi. Buon ascolto!